ricominciare da capo, mi schiacciano tutti. Una goccia. Bisognava farsi almeno un'anima fedele, ma il materiale era di cattiva qualità. Silenzio! Sento che accanto a me c'è qualcuno. Si sta avvicinando. Dammi un po' d'acqua. Non ce la faccio. Hai vinto per caso se ti avessi colpito con la zampa destra. Comunque, addio. Mi consola il fatto che ti lascio anime bruciate, anime bacate, anime morte. Comunque, addio. Vicino a me c'è soltanto un uomo, colui che mi ha ucciso. Ecco come è finita la vita. È finita la vita. Addio. Sono morte. Ma io sto male. Le mani non mi obbediscono e sento di continuo una voce che mi chiama. Lancellotto, Lancellotto. Una voce conosciuta, una voce malinconica. Non ho voglia di andare, ma bisognerà farlo anche questa volta. Ma io sto malissimo, sono ferito a morte, ma il drago ucciso, e già respiro meglio. Elsa, non mi sorriderai, non mi bacerai, non mi domanderai. Lancellotto, che ti succede? Perché sei così triste? Perché ti dolgono le spalle? Ti chiama con tanta insistenza. Lancellotto, Lancellotto. È la morte che mi chiama. Sì, Elsa. Sto morendo. È un vero peccato. Tutti si sono nascosti. Come se la vittoria fosse una disgrazia. Tutti già. Ma adesso, a poco, le loro anime si raddrizzano, mi svegliano. Perché abbiamo nutrito e ossequiato questo mostro? Per colpa nostra adesso in piazza era un uomo, tutto solo. No, da adesso in avanti saremo più avveduti. Che terribile battaglia si svolge in cielo per causa nostra. Come respira a fatica il povero Lancellotto. No, basta! Per la nostra debolezza sono morti i più forti, i più bravi, i più pazienti. Anche le pietre diverrebbero più ragionevoli. Ma noi siamo uomini. Sì, proprio così. Allora non muoio in vano. Addio, Elsa, sapevo che ti avrei amata per tutta la vita. Non sapevo però che la mia vita sarebbe durata così poco. Addio città, giorno, sera, è venuto la notte. I pensieri si confondono, la morte mi fa fretta. No, non ho ancora finito. E voi, è possibile non recare offesa a chi è inerme che difendo? E voi, abbiate pietà del prossimo e sarete felici. Allora, l'onore e la verità, la più pura verità che ci sia a questo mondo. Ecco tutto. Ne vado. Addio.